5, 4, 3, 2, 1, 80, attenzione, destra 2, in destra 3 vai, 30, 3 vai, 30, sinistra 2, 2, meno, meno, 100, destra 3, più, 30, destra 3, 50, frena, palla, 2, più, 2, più, per destra 4, per sinistra 3, meno, in sinistra 3, frena, per destra 2, meno, no, 2, meno, no, no, per sinistra 3, doppia, 3, doppia, 80, destra 4, 50, dosso sinistro 3, meno, dosso 3, meno, 80, sinistra 4, 70, sinistra 3, sfiora, vai, 20, destra 3, meno, no, 3, meno, no, per sinistra 4, per destra 4, no, per frena, sinistra 2, più, 2, più, 30, tornante sinistro 1, subivio, 100, sinistra 3, più, 100, destra 3, meno, vai, questa palla, che dopo c'è il 30, e le chicane, entri a destra, 80, destra 2, più, chiude, ritarda, 2, più, chiude, ritarda, 80, destra 4, per sinistra 4, 50, sinistra 4 ancora, 50, dosso, stai sinistra, frena, per destra 3, 30, frena, attenzione, sinistra 2, no, 100, sinistra 3, più, frena, destra 1, chicane, meglio di 2, 100, frena, sinistra 2, subivio, dosso, frena, in destra 2, meno, corda, 50, sinistra 3, più, 20, dosso, sinistro 3, meno, tieni, per destra 3, meno, 20, frena, destra 2, più, più, attenzione, slegati, per dosso, sinistro 4, per destra 3, meno, meno, corda, frena, sinistra 2, meno, destra 4, per sinistra 4, meno, per destra 3, per frena, attenzione, 3, 2, 2, in, attenzione, slegati, sinistra 3, meno, per destra 4, 150, addosso, 50, e a rosso, destra 3, più, 3, più, frena, addosso, destro 3, meno, 30, sinistra 2, meno, stai stretta, per destra 1, chicane, subivio, in sinistra 3, 80, sinistra 3, media, non levare, non levare, 30, attenzione, chicane, sinistra 1, per destra 1, per sinistra 1, 80, frena, addosso, sinistro 3, per frena, destra 2, meno, meno, 2, meno, meno, per sinistra 3, 80, 3, 80, attenzione, sinistra 3, meno, meno, chiude, no, meno, chiude, no, 50, addosso, sinistro 3, meno, 50, e al cartello, sinistra 3, tieni, frena, tornante, destro 1, più, chiude, 50, destra 4, indosso, destro 4, al piolo, sfiora, frena, 10, vai, sinistra 2, chiude, no, in sinistra 3, meno, slegati, 3, meno, slegati, 100, legati, vai, destra 4, per sinistra 4, meno, 50, destra 4, per dosso, sinistro, al verde 3, frena, 20, al masso, destra 2, 200, sinistra 3, meno, media, scorri, 3, meno, media, scorri, 150, tornante sinistro, 2, più, chiude, no, 2, più, chiude, no, 10, destra 2, più, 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 vai, 2, più, più, vai, 20, dosso, destro 3, 80, dosso, in destra 3, meno, 3, meno, 20, sinistra 4, in sinistra 3, media, indosso, 50,